Non penso più. Non penso più ai grandi sogni, ma al tempo che mi consuma. È indifferente scorre, mentre io mi sento ingabbiato in un corpo non mio, né di nessuno. Forse non ho mai vissuto, forse i desideri, tanti, li ho cancellati con i ricatti della ragione. Ma il ricordo di ansimanti corse mi è rimasto dentro. Il ricordo di mio figlio che piccolo insegue un pallone in un prato c'è ancora e mai andrà via. L'abbraccio di mio padre che mi amava e che io amavo lo sento ancora. L'entusiasmo e la voglia di progettare il futuro sono sempre vivi. E allora cosa manca? Se c'è ancora l'amplesso della donna che amo, cosa manca? Non so dire se è vero che vivo sapendo di non vivere, sogno sapendo di non sognare, corro e non so che lo sto facendo. Neanche il mio respiro sento che mi appartiene, perché è quello di quell'uomo che ha già vissuto poco fa. Forse ora sto cominciando, e non lo so ancora davvero, a morire. E più mi conosco, più muoio. Ora vedo la forma della mia vita scorrere davanti ai miei occhi stupefatti, intrappolata nel corpo che si consuma e quindi muore. Vedo l'anima, che come un soffio di polvere sottile fugge via, l'afferro, ma è già il vento disperso, tra le mie mani che l'inseguono invano.